E' bubbi! Bùbbi! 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 Bùbbbi! Porco 2 e sto figlio dentro l'occhio! Fai la versareggia con la troia che ti ha cagato, strotto! Merda! Merda! Mamma mia! Mitch, bravo! Che cazzo O sei un maestro delle ride devo soltanto stare zitto Oppure sei una scimmia di merda Dio Casper Era un croccio, era un croccio, ho crocciato, si è così veloce che neanche me ne sono Sto giocando così piccolo, guarda com'è ora Guarda di che marte prende L'hai vista, Drugo? L'hai vista? Co cazzo Stava scivolando mai, aspetta Guarda il replay, no Tomo Com'è che non è? Oh È entrata L'ha fatto il fake bule lui Questa me l'hai sentata, Drugo E mi è buggata la testa Oh Oh... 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 Bulbiii Resa bassa da dietro Con arbor throw Nooo Che cosa è gay Vedi prima La combo stramba Ma Tu vado a 3b Ma perché Perché un schiopo non sta Sì Sì Oh che questo mi è piaciuto. Merda! In un negozio che va bene le prestazioni, quindi avrà tre tavole di merda. Come metti, come prendi la merce? Che è successo? A parte la risata di Dayan? Sì, che non lo faccio più. No, falla, che non mi riuscirà a dire. Kraut. No... Vedete una cosa, Druva. Sono così morto? Nooo! Sì, guardi un passo. Lo so. È un passo furioso. Come ogni PD, non ci si rispetti. Cioè, tranquilla no, era al solito... MA DAI! Giusto? Nooooo! Replay! Clippala, clippala! Mori merda, mori!